Signore di rivelarmi un verso, un messaggio, e il Signore è fedele e giusto. Vi invito a prendere visione del verso in Isaia 41, verso 14. Signore, porta la gloria. Isaia 41, 14 dice: non temere, o verme di Giacobbe, o uomini di Israele, io ti aiuto, dice l'Eterno, il tuo Redentore e il Santo di Israele. Fin qui la parola. Con questo verso io dicevo: perché, Signore, verme di Giacobbe? Perché? E il Signore mi ha invitato di leggere la vita di Giacobbe. E la vita di Giacobbe non è stata per nulla facile. Già il fatto che quando è nato gli affettarono il nome Giacobbe, che significa traditore, soppiantatore, imbroglione. Immaginate quando era piccolo questo bambino che sua madre chiamava traditore, vieni qua, soppiantatore, vieni qua. Certo, ogni nome ha una sua caratteristica. Perché lo chiamarono così? Che già dalla nascita teneva il tallone del fratello Esaù. Perché? Perché Giacobbe rappresenta noi stessi, la nostra carnalità. Noi vogliamo essere sempre i numeri uno, i migliori del fratello, i migliori della sorella, i migliori di ciascuno. Però no, non è così. Il Signore non vuole questo. Ecco perché questo verso ci chiama verme di Giacobbe, perché noi senza il Signore siamo dei vermi. Come i vermi noi strisciamo, come i vermi noi mangiamo quello che ci troviamo per terra. Però, analizzando sempre la vita di Giacobbe, abbiamo visto che Giacobbe con le sue forze, col suo intelletto, cercava sempre di emergere. Emergere da che cosa? Dal fatto che non è nato primogenito? No, dal fatto che lui voleva stare sempre. Sì, scusatemi, ho avuto un lapsus. Sì, voleva stare sempre al primo posto. La benedizione della primogenitura l'ha preso con forza, con l'inganno, beccando suo fratello Esaù. Si fece imporre le mani dal suo padre con l'inganno, mettendosi delle pelli di capro per fare vedere che era peloso, perché Esaù era un uomo peloso, mise il nome Esaù appunto per la sua peluria. Però che cosa succede? Nella nostra vita noi possiamo ottenere le benedizioni di Dio con la forza, con l'inganno. Però guardate bene, chi si vuole appropriare indegnamente delle cose di Dio, ci sono molti triboli, ci sono molte prove. E infatti Giacobbe ebbe una vita di prove, perché voleva conquistare il cuore di Rachele verso Labano, però Labano gli prese un tranello e gli fece sposare Lea. Non amava tanto Lea, Giacobbe, e per sposarsi con Rachele, che poi era lei, aspettò 7 anni. 7 non dice qualcosa? 7 è la perfezione. Dio in questa prova voleva affinare la vita di Giacobbe e dire: va bene, all'inizio sei caduto, all'inizio hai fatto un errore, hai voluto fare di testa tua, però io ti do 7 anni di tempo per migliorare. Però questi 7 anni di servizio presso Labano, di servizio presso una persona, non servirono a nulla. E infatti si sposò con Lea. Allora cosa dice il Signore? Altri 7 anni per sposare Rachele, che per Rachele per lui era la benedizione, era la promessa. È vero che nella nostra vita c'è una benedizione, c'è un progetto, ci sono tante benedizioni, ma noi dobbiamo sempre essere umili e mansueti. Dobbiamo fare sì che il Signore lavori sulle nostre vite, non dobbiamo fare mai di testa nostra. Anche qui Giacobbe lavorò per Labano altri 7 anni e lì nuovamente, al di là del fatto che si sposò con Rachele, quindi coronò il suo sogno, lì ancora non era cambiato, c'era qualcosa che non andava. Allora cosa successe? Aveva deciso di prendere in giro nuovamente Labano, prendersi tutto quello che era suo e scappare. Molti di noi fa così.
Io voglio raggiungere quella posizione, appena lo ottengo, saluti e grazie. Io voglio raggiungere quello scopo, appena lo raggiungo, il giorno dopo non ci penso più. No, il Signore ci dà delle promesse, ci dà delle benedizioni, è per tutta la vita. E noi ringraziamo il Signore che il Signore è sempre fedele e giusto. Però cosa successe alla vita di Giacobbe? Oltre a questo, che si ritrovò suo fratello con un esercito. Perché? Perché Esaù bruciava di vendetta, perché gli rubò la primogenitura, l'ha oltraggiato, quindi è come dire, mi scanso dal lampo, mi spunta il suono. Allora in quel caso Giacobbe si ritrovò alle strette, e molte volte noi quando noi peschiamo, quando noi mettiamo il Signore in un angolino e facciamo uscire la nostra carnalità, questo succede, e poi ci ritroviamo in un vicolo cieco, ci ritroviamo in un angolino che non sappiamo cosa fare. Cosa successe? Prendiamo Genesi 32. Giacobbe lotta con l'angelo a Peniel. Così Giacobbe rimase solo, e un uomo lottò con lui fino allo spuntar dell'alba. Quando quest'uomo vide che non lo poteva vincere, gli toccò la cavità dell'anca, e la cavità dell'anca di Giacobbe fu slogata, mentre questo lottava con lui. E quegli gli disse: lasciami andare, perché sta spuntando l'alba. Ma Giacobbe disse: non ti lascerò andare, se non mi avrai prima benedetto. L'altro gli disse: qual è il tuo nome? Egli rispose: Giacobbe. Allora quegli disse: il tuo nome non sarà più Giacobbe, ma Israele, poiché tu hai lottato con Dio e con gli uomini, e hai vinto. Giacobbe gli disse: ti prego, dimmi il tuo nome. Ma quello rispose: perché chiedi il mio nome? E qui lo benedisse. Allora Giacobbe chiamò quel luogo Peniel, disse: ho visto Dio faccia a faccia, e la mia vita è stata risparmiata. Come egli ebbe passato Peniel, il sole si levava e Giacobbe zoppicava all'anca. Quindi, quando noi ci ritroviamo alle strette, il Signore non tarda, il Signore anzi è sempre con noi, siamo noi che lo allontaniamo. Però nella vita di Giacobbe, dato che ha avuto tutto questo tempo per poter redimersi, per poter cambiare, lì intervenne il Signore a Peniel. Quando tu sei solo, non quando sei in compagnia, quando tu sei solo e tu sei ricettivo, perché mettiamoci nei panni di Giacobbe. C'era suo fratello con un'armata contro e lui in una tenda a pensare, perché quando noi non abbiamo Gesù noi pensiamo: come devo fare? Come devo dire? Cosa devo fare? Però il Signore voleva mettere un freno a questa sua carnalità. Infatti non a caso 32, la carnalità che va a casa, 3 è la carnalità e 2 è la casa. Quindi c'è un cambiamento in corso. Quindi il Signore cessò proprio di farlo pensare, di farlo agire, perché nella sua vita Giacobbe con l'astuzia, con la mente, con le mani che lui lavorava, ha ottenuto tutto. Queste volte il Signore voleva dare un tagliamento, gli slogò il femore per dire: ora basta, ora tu devi stare fermo, e lottò contro di lui. Io mi immagino la lotta che ha avuto Giacobbe con questo angelo. Però che cosa è successo? All'alba lui ha detto: qual è il tuo nome? Qual è il tuo nome? Allora Giacobbe, privo di forze, disse: io sono Giacobbe. Bene, da oggi tu non ti chiamerai più Giacobbe traditore, ma ti chiamerai Israele, che significa principe. Il Signore quando ci cambia, nell'Antico Testamento cambiava il nome. L'abbiamo visto in Abramo, in Abrahamo, in Sara, in Sarai, in Giacobbe, in Israele. Ma nella nostra vita il Signore cosa può cambiare? Il nostro nome? Cambia il nostro cuore. Cosa dice la parola? Datemi il vostro cuore di pietra, io ne metterò uno di carne. Perché? Perché la pietra è fredda, è esame, è dura, è pesante, mentre un cuore di carne emana calore, emana vitalità. Quindi il Signore quando noi non ragioniamo più, quando noi ci rendiamo conto che non abbiamo più nulla, il Signore interviene.
E cosa successe poi? Quando giustamente poi Giacobbe disse: qual è il tuo nome? Tu hai voluto sapere il mio nome, qual è il tuo nome? Il Signore lo benedisse, perché anche se lui non ha avuto una risposta, il fatto che lo ha benedetto, ha capito che era Dio, perché qua erisse siamo quel logopenia, ho visto Dio faccia a faccia e la mia vita è stata risparmiata. Quindi affidiamoci a Dio. Togliamo i nostri scheletri nell'armadio, togliamo le nostre macchinazioni, i nostri pensieri, togliamo ogni cosa del Signore, che la parola ci insegna: affida all'Eterno le tue imprese ed esse riusciranno. Quindi togliamo i nostri atteggiamenti. Noi vorremmo essere furbi, no, il Signore ama persone umili e il Signore ci cambia anche nel nostro modo di pensare. Romani 12:2 dice: non conformatevi a questo mondo, ma siete trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente. Questo verso è stato preso, stralciato e ci hanno dato diverse interpretazioni, però la verità è che il rinnovamento della nostra mente avviene quando noi ci rapportiamo al Signore. Non più io, ma ci sia del tuo, Signore. Quando noi veramente ogni mattina ci svegliamo e diciamo: Signore, io non so che cosa devo fare, dammi tu una guida. Perché cosa dice la parola? Il Signore è la mia guardia e retroguardia. Quindi e poi dice la parola anche che il Signore interverrà con sospiri ineffabili, ma quando questo? Quando noi prendiamo il nostro cuore, prendiamo il nostro io e lo calpestiamo sotto i piedi e stiamo a dire: Signore, eccomi, usati di me, fai di me ciò che vuoi. Solamente qui, Signore, perché in questo gesto che io ho mimato si evince l'umiltà. Il Signore ama dei veri adoratori umili. Il Signore vuole dei servi perché la messa è grande, quindi non perdiamo tempo, cerchiamo la faccia del Signore, sottomettiamoci alla potente mano del Signore, perché non per forza né per potenza, ma per lo Spirito di Dio, dice il Signore. Quindi, Signore, veramente cerchiamo questo per me è un culto, perché la settimana scorsa sono stato male, perché per me questo è il primo culto domenicale del 2015. Iniziamo anche quest'anno veramente cercando sempre più la faccia del Signore. Togliamo in noi ogni cavillo, ogni cosa e cerchiamo di affinarci non secondo quello che ci dice il fratello, il pastore, l'evangelista, quello che è, ma tramite la parola di Dio. Amen. Solo questo ci può aiutare, perché il Signore lo dice espressamente in Giosuè 1:8, è inutile che ve lo faccio prendere. Questo libro della bocca non si dibatta mai, ma meditalo giorno e notte, affinché tutto ciò che è scritto tu farai ed esso prospererai. Questo è gloria a Dio. Oggi ci siamo svegliati Giacobbe, ritorniamo a casa con Israele, ritorniamo a casa con il cuore cambiato. Quindi vi voglio invitare ad alzare e pregare, perché quello che avevo da dire da parte del Signore l'ho detto, però c'è bisogno di preghiera. Fratello Paolo, avvicinati. Signore Padre, nel nome di Gesù Cristo, ti ringrazio Padre per come tu hai operato quest'oggi nelle tue lodi, Signore, nei tuoi salmi, Signore, nella tua parola. Ti prego di benedire ogni mio fratello, Signore, ogni mia sorella, affinché, Signore, Padre, nel nome di Gesù Cristo, Signore, ogni cosa negativa che ti dispiace ai tuoi occhi, Signore, sia tolta, Signore, nel nome di Gesù, Signore. Che tu, Signore, benedici le anime nostre, Signore, che tu, Signore, ci pulisci, Signore, da ogni peccato, Signore. Lavaci, Padre, col sangue di Gesù Cristo, Signore.
nel nome di Gesù Cristo, Signore. Ti prego, Padre, di mettere i tuoi pensieri che sono ricchi di pace e di amore, Signore. Nel nome di Gesù Cristo, Padre, ti prego di benedire ogni famiglia, Signore. Ti prego, Signore, di trarla in salvo da ogni insidia del nemico, Signore, da ogni trappola, Signore. Ti prego, Signore, di guarire ogni ferita, Signore, che ogni mio fratello, ogni mia sorella ha, Signore. Ti prego, Signore, di dare forza a questo popolo. Ti prego di dare forza a questi miei fratelli e a queste mie sorelle, Signore. Nel nome santo di Gesù Cristo, Signore, benedici, Signore. Benedici, Padre, la loro vita, perché nella prova, Signore, loro ti hanno riconosciuto, Signore. Nelle loro prove, Signore, loro hanno alzato la mano e ti hanno gridato Abba Padre, Signore. Alleluia. Signore, Padre, nel nome di Gesù Cristo, ti prego, Signore, di scendere su ognuno di questi miei cari fratelli, Signore. Ti prego, Signore, di visitarli nelle loro case, Signore, nei loro cuori, Signore. Ti prego, Signore, di mettere ordine, Signore, perché tu sei ordine, Signore. Nel nome di Gesù Cristo benedici ogni ministro, ogni fratello, Signore, ogni pastore, Signore. Ti ringrazio, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Alleluia. Buono Gesù? Amen. Come va nelle 10 minuti? Allora, chi vuole venire avanti, poi che preghiamo sulle cose, siamo qui anche per pregare, se qualcuno che desidera essere che preghiamo, si faccia avanti e pregheremo per loro. Poi voglio dire un'altra cosa, come il Signore, giovedì pomeriggio alle ore 5 ci troviamo tutti in piazza da soli, i giovani, tutti quanti, il Signore alle 5, vengo pure io. Giovedì. Anche io sto seduto perché non posso rimanere in piedi, per il dolore che c'ho. Ma grazie a Dio per questo. Allora, e così mi ha detto fratello pastore Gabriele, e così riferisco a tutti voi. Buon Gesù. Amen. Allora, faremo vedere la nostra offerta. Noi ci vediamo facendo il piacere a Dio il giovedì